Tutti cantano Sanremo, ma tutti cantano Viareggio. Lo dicevamo prima, nei giorni scorsi è finita l'edizione 2016 del Festival Grazia della Canzonetta del Carnevale di Viareggio, il Festival di Burlamacco, tradizione antichissima, un patrimonio di oltre 2000 canzoni, iniziato nel 1921. Vediamo chi ha vinto questa edizione 2016. Qual è la canzone di questo anno del Carnevale? Vince il Festival di Burlamacco 2016 e diventa canzone ufficiale del Carnevale di Viareggio 2016. Pensa se potesse essere una canzone! Daniele Toscano! Grande vittoria, sono emozionatissimo, sono ancora un attimo nella confusione del grande teatro Politeama. È sempre vincere uno spettacolo come questo è sempre una forte emozione. Vorrei potesse una canzone liberare le ali a un aquilone. Sento musica e parole che rinascono nel cuore. Il Festival di Burlamacco porta avanti la tradizione musicale del Carnevale di Viareggio, porta avanti veramente un patrimonio di 2000 e più canzoni che rispecchiano l'animo e la genuinità del Carnevale di Viareggio. Il Festival di Sanremo, che non era ancora il vero e proprio Festival di Sanremo, è nato a Viareggio nell'agosto del 1948, poi per varie vicissitudini è poi emigrato nella città sanremese.